Ciao a tutti, benvenuti, come state? Prima di Salut à tout le iniziare monde, vorrei bienvenue, darvi comment ça va? un'informazione molto importante. Aujourd'hui, Questo nous allons programma è avoir une disponibile in formation très portoghese e importante. spagnolo, inglese Je vous préviens francese que le e programme est italiano. disponible aussi en portugais, espagnol, anglais et Ciao, français. sono Denise e sono Bonjour, je italiana. m'appelle Denise et Io je sono viens d'Italie. Marianne e vengo dal Brasile. Moi, je m'appelle Scrivete qui Marianne nella et je viens chat du da dove ci Brésil. state Vous seguendo, pouvez così écrire dans possiamo les anche chats d'où vedere vous quanto è venez, comme internazionale ça questo nous gruppo pouvons Voce voir à d'Unito. quel point ce groupe est international Felici di aussi. essere qui con voi On in est très questo content d'être ici terzo avec vous incontro internazionale pour della cette United troisième World rencontre Project. internationale de la communauté Per mondiale des cominciare, Nations vogliamo Unies. mostrarvi un breve Et pour video commencer, nous voudrions vous dell'United World montrer Project, un petit la vidéo principale du projet iniziativa Moduni, di qui est Inhumanity, che l'initiative presenta i principale de pilastri di l'ONG questa New rete Humanity, globale. qui présente les Stiamo piliers de ces costruendo réseaux insieme. mondiaux que nous construisons ensemble. Regardons-le ensemble. Realizzare un mondo unito. Qui le strade diventano molteplici. Réaliser un Politica, monde uni, ici economia, les schémas medicina, sémitiques, arte. politiques, Idee économie, nuove per médecine, rinnovare art, nel profondo la des idées società. nouvelles pour C'è renouveler en bisogno di profondeur la energia, société. Il concretezza, faut de l'énergie, azione. du concret, de l'action Insieme, ensemble. partendo da questa splendida À capitale partir de europea, cette vogliamo magnifique lanciare un capitale progetto européenne, perché on voudrait la lancer un fraternità projet universale diventi pour una que la realtà in tutto fraternité il mondo. universelle devienne une réalité dans les Coraggio, mondes entiers. forza, creatività, Courage, force, innovazione. créativité et Già passion. nel 2012, durante De il Genfest di 2012, Budapest, lors i du giovani del Genfest de movimento dei focolari Budapest, avevano les jeunes ben du chiara mouvement des l'identità di Focolari United World avaient une idée Project, très claire de l'idée du United World un Project. programma che crea e C'est un promuove la cultura programme della fraternità a livello dei singoli, créer et delle comunità promouvoir e delle la culture de la istituzioni. fraternité au niveau des Dal individus, des 2012 communautés United et des World Project è institutions. cresciuto, Depuis coinvolgendo 2012, le sempre più United World persone Project di s'est tutte le età, développé en impliquant de plus culture en e plus de personnes latitudini, de tout che âge, hanno de toute inciso culture, attivamente in latitude, diversi campi della et qui vita ont eu un sociale. impact actif dans les différents domaines de la vie United sociale. World Project, infatti, Le projet Monde significa Uni, spogliarsi le en mani, effet, signifie incontrando e cesser mettendo les insieme mains, persone, ma rencontrer anche et rassembler des associazioni e personnes, movimenti mais che aussi hanno a des cuore il bene associations et des comune e mouvements che qui ont agiscono à avendo cœur come les biens obiettivo il communs sogno et globale, qui il agissent dans mondo le but unito. d'un rêve global, un monde uni. Le forti contraddizioni che segnano Les la fortes nostra era contradictions qui marquent necessitano di notre un punto di époque orientamento penetrante ed nécessitent incisivo, un point portatore di d'orientation pensiero pénétrant diverso, et capace incisive di des coinvolgere catégories, ogni de singola pensée et persona, d'action così come i capables popoli, d'impliquer con i chaque loro personne, ordinamenti ainsi economici, que les sociali e peuples politici. avec C'è leurs un'idea systèmes économiques, universale sociaux che et è già politiques. un'esperienza in Il atto existe une e idée che si sta universelle qui est rivelando déjà une degna di reggere expérience il en cours peso di et, questa et sfida qui se epocale. révèle La capable de fraternità supporter le poids de universale. ces défis historiques, la fraternité United universelle. World Project ha raccolto questa Le sfida projet e Monde la porta Uni a avanti recueilli attraverso i cette suoi tre défi pilastri. et la mène Le avec ses United trois World piliers. News danno voce a tutte quelle Les storie e News progetti, pour un monde uni piccoli o met en grandi che évidence siano, tous les che projets, les raccontano una fraternità programmes universale già in atto. qui portent et La United témoignent la World News fraternité universelle uno en acte. spazio aperto a Les persone communautés di Monde tutte le Uni, età c'est un che espace lavorano ouvert pour insieme, toute personne de mettendo a tout âge pour disposizione le travailler proprie ensemble competenze e en passioni mettant à per disposition portare la les fraternità negli ambiti sociali in cui agiscono, attraverso azioni, dibattiti, progetti e networking. La United World Week, un appuntamento annuale dal 1° al 7 maggio, dove in tutto il mondo, nello stesso momento, i partecipanti di United World Project realizzano attività e iniziative ispirate all'unità e alla pace, per testimoniare all'opinione pubblica che un mondo unito è possibile. E tu? Accetti questa sfida? United World Project. Make a visible change. Questo pomeriggio esploreremo il tema spazi di pace. Come possiamo crearli qui e ora? Il programma è stato pensato e preparato da 3 community: pace e diritti umani, educazione e ricerca, arte e impegno sociale. Le programme
a été Sentiremo diverse esperienze in en atto, trois piliers: paix, proposte e unité sociale approfondiremo il et tema con culture. l'aiuto di alcuni On va esperti. donc Prima développer di ce thème iniziare, avec l'aide vogliamo de condividere certains un experts. breve intervento di Avant de Margaret commencer, Callahan, on voudrait l'attuale partager presidente del Movimento une dei petite Focolari. intervention par Queste parole Marguerite Caron, la potenti, présidente du mouvement des rivolte a Focolari. giovani presenti al Genfest in Brasile lo scorso Elle anno, s'adressait aux hanno jeunes qui ont soffermate participé au attuali oggi. Genfest au Brésil. Ascoltiamole insieme. Allons-y pour l'écouter ensemble. Abbiamo appena ascoltato storie di pace, Nous venons d'entendre des espresse récits de nelle paix sfumature più varie, exprimés sur les formes les plus diverses. danze, Chansons, prières, preghiere, expériences esperienze, progetti concreti. et projets Tutto concrets. questo Tout rafforza in cela noi la renforce en nous la e la confiance speranza che è et possibile l'espoir essere istruttori di pace. qu'il est possible Papa d'être des Francesco artisans de dice paix. che bisogna Le pape essere François dit ogni giorno qu'il faut artigiani être di chaque pace. jour des artisans de Per paix. fare questo occorre costanza e Pour cela, pazienza. Per il faut poter constance guardare et con patience. amore tutti i fratelli e sorelle En che regardant avec incontriamo amour sul tous les nostro frères et cammino. sœurs qu'on rencontre sur notre Da chemin. questo Genfest abbiamo imparato che la Par pace ces Genfest, inizia nous da avons noi, appris que la paix con piccoli commence par gesti nous-mêmes, di cura per le persone, par des per i petits nostri gestes popoli d'attention e per il envers creato. les personnes, nos Da peuples dove et toute la possiamo création. incominciare allora? Par où nous L'abbiamo pouvons nous detto commencer varie alors? volte in questi Nous giorni, l'avons dit à plusieurs reprises abbattendo ces tutte derniers le jours, barriere che en ci abattant toutes dividono les barrières per qui nous vivere divisent per la fraternità. pour vivre E pour la questo fraternité. possiamo farlo Et nous pouvons scoprendo les che faire la nostra comune en umanità découvrant è que più notre humanité importante commune di tutte le est plus nostre importante que differenze. toutes nos différences, Poi, essendo puis pronti en étant prêts à e a pardonner, fare gesti à di faire des gestes de riconciliazione, réconciliation, perché perdonare à pardonner, significa dire all'altro dire à l'autre, tu vali più tu delle vaux tue beaucoup azioni. plus que tes actions. E come abbiamo fatto nella Et prima comme fase nous del l'avons fait Genfest, pendant continuiamo anche quando torneremo a casa ad essere artigiani di pace nelle nostre relazioni, facendo il primo passo verso gli altri. Sarà l'amore ad ispirarci cosa fare da chi continuons andare. même lorsque nous rentrerons chez nous. Perdoniamo Être des artisans de paix dans nos relations en faisant nos premiers pas vers les autres. C'est l'amour qui nous inspire, ce qu'il faut faire, vers qui aller. Pardonnons sans attendre que l'autre demande pardon, que ces Genfest soit le moment pour dire oui à la paix. Nous devons jamais nous mentir seuls. Ces derniers jours, nous avons vu et certainement expérimenté la force du ensemble, juntos. Unissons-nous à tous ceux qui vivent et travaillent pour la paix. Les communautés que nous allons construire dans la phase 3 ont déjà une voie possible. Je termine par un peu de poème intitulé La paix s'est construite. Ouvrez les yeux à des visions de paix. Parlez un langage de paix. Faites des gestes de paix. Car la pratique de la paix mène à la paix. La paix se révèle et s'offre à ceux qui réalisent jour après jour tous les formes de paix di cui sono capaci. qui sont capables Aprire il cuore e gli occhi. d'ouvrir notre cœur et nos yeux, parler et agir. Non diamoci pace Alors, finché ne nous non donnons realizziamo pas la pace. de paix jusqu'à quand la paix sera réalisée.
Ascoltare queste parole di Margaret al Gen Fest è stato davvero molto Entendre toccante ces per me. paroles de Mi hanno Margaret au Gen Fest m'a vraiment emozionata, mi ha touché. fatto sentire parte di qualcosa di più M'a ému grande. aussi, m'a Quello che è fait rimasto sentir que j'ai dentro fait di me partie è de quelque chose questo, de che non plus sono da grand. sola. Ce qui m'est Le resté, communities justement, c'est sono là, proprio que je ne qualcosa suis di pas seul. importante. Siamo una Et rete avec cette viva, fatta di communauté, persone j'ai compris quelque impegnate chose a costruire la d'important. Nous pace e la sommes un réseau fraternità vivant, con ciò che composé hanno de di più unico, personnes la engagées à propria construire la passione paix et e il la proprio fraternité talento. avec ce qu'elles Questo è ont de qualcosa di plus molto unique, potente, leur passion perché et quando leur talent. mettiamo ciò che Et siamo c'est al quelque chose de servizio degli altri, puissant, car lorsque qualcosa si nous mettons trasforma. ce que nous Noi ci sommes au service trasformiamo. des autres, quelque chose In se quel transforme. momento Nous nous Margaret anche ci ha transformons même. ricordato una cosa molto Et à ce importante, moment-là, cioè che Margaret me rappelait une ora chose il Gen importante. Fest non finisce, Le ma GenFest continua ne proprio s'arrête pas. nell'United World Il Community, se poursuit dove dans la resteremo communauté pour le connessi monde sia uni. Nous globalmente che resterons localmente. connectés à la fois Sono globalement et sicura localement. che quando arriverete Je nei suis vostri sûr que paesi lorsque e nelle vous vostre arriverez città, dans vos pays et vos capirete villes, che vous comprendrez capirete in dans cosa quoi vous voulez lavorerete vous di più, engager in en fonction de base ai vos vostri intérêts, interessi, ai vostri studi o de le vos vostre études professioni, ou in de vos economia, professions, in dialogo interculturale, dans nella l'économie, pace, le nella dialogue salute, nella interculturel, politica la paix, la e santé, la così via. politique, E etc. allora oggi vogliamo chiederci Aujourd'hui, nous insieme voulons come donc nous si lavora poser in una ensemble la comunità. question suivante. Denise ci racconterà una Comment storia. travaille-t-on dans une Guarda, ne communauté? ricordiamo una Denise cosa va nous donner la fondamentale, réponse. che per Oui, creare una rappelez-vous community nelle ensemble le nostre chose città, nei nostri fondamentale. territori, Pour créer une bastano communauté dans votre ville, alcuni semplici quelques passi. étapes Prima simples di suffisent. tutto, scegliere la community, Mais choisissez il votre tema che più ci communauté, appassiona. c'est-à-dire le thème qui Poi vous invitare passionne almeno le un'altra plus. persona a iniziare con Ensuite, noi, perché invitez au una moins une community è personne à formata s'élancer da due avec vous. persone o più. Parce que les communautés peuvent E être poi composées par deux ou compilare plus un de modulo personnes. per Et creare la troisième, nostra remplissez le community nella formulaire pour rete enregistrer globale. votre communauté dans le réseau Come mondial. ultimo step, iniziare appunto ad agire sul Et comme nostro dernier, territorio, nella nostra città. il faut Per commencer à questo agir il sur metodo votre 6 per territoire, 1. dans votre ville, en Marianne, suivant scusa, la non so come méthodologie funziona 6 questa fase pour 1. dell'azione. Et comment ça fonctionne, Allora, è cette phase molto facile d'action? trovare il nostro materiale, che è il 6 Alors, per 1, voyons 6 ça passi per un ensemble. Pour en obiettivo. savoir plus, Vediamolo rendez-vous insieme. sur notre Quindi link. per trovare questo Vous materiale trouverez vai sul nostro dans la link chat tree aussi che et également sur troverete le qui nella profil chat Instagram de e United anche World Club sul le profilo lien. di Instagram Cliquez United sur le World lien, Project e anche sul cliquez nostro sur sito comment internet. créer votre communauté. Allez à Clicca l'étape sul 4 How to Create Your dans Community les fichiers e poi PDF. vai al passo 4 nel file PDF, dove troverai lì il manuale completo, molto Là, il semplice, y aura un visivo e manuel pratico, complet, pensato per simple, qualsiasi visuel et gruppo con le pratique, risorse che ha a disposizione. conçu pour tout groupe avec les Il metodo, ressources dont il esatto, il dispose. metodo 6 per 1 è una Et la metodologia di méthodologie 6 apprendimento e pour servizio 1 est sociale. une méthodologie Attraverso d'apprentissage questo et de service percorso social. impariamo ad Car agire grâce à con ce un impatto parcours, nous locale e una apprendrons à visione agir avec un globale. impact local, Dai avec une vision passi globale. diventiamo perciò capaci di Et du osservare, coup, pianificare e on, trasformare on ciò che ci devient circonda. capable dans ces 6 étapes Cominciamo ora d'observer, a de vederli planifier, uno de per uno transformer ce qui tutte nous e entoure. immaginiamo Découvrons-le insieme maintenant come une potremmo par une. sognare, no? Un Imaginons progetto proprio nel ensemble nostro comment nous territorio. pourrions rêver Non so se pour possiamo un mandare projet il qui est PowerPoint. actif dans notre territoire. Lançons alors le PPT. Così è più facile anche seguire. Ainsi, il est probablement plus Un attimo solo. simple de suivre. Juste un instant. Perfetto. Ecco. Ecco, qui li Génial. vedete tutti e 6. Et Ecco, il ainsi, vous primo step pouvez è voir tous les osservare. petits Ecco, osservare méthodologies. ciò che accade Alors, intorno a noi. premier E est questa prima fase observer ci ce qui se invita a passe autour cambiare de lo nous. sguardo C'est la première e étape capire qual qui è nous la invite realtà à in cui changer notre viviamo, regard. Quelle est quali la réalité que situazioni ci nous vivons? toccano, quali Quelle ferite situation esistono nous nel touche? nostro quartiere, Quelle nella blessure scuola dove existent dans notre studiamo, nella città, quartier, notre école all'università, ou al notre lavoro. ville? Ecco, questa è Justement, un'attenzione attiva, c'est è il cette punto di partenza. attention active qui est notre point de départ. Poi abbiamo il secondo step che è scegliere, Ensuite, le quindi deuxième osservare e scegliere. pas est Ecco, choisir, dobbiamo mettere insieme le rassembler nostre les idee, idées. scegliere con Choisir avec discernimento. discernement, évidemment. Dopo aver Après avoir osservato, riflettiamo observé, insieme il faut e réfléchir capiamo ensemble che cosa è più urgente, sur dove possiamo c'est intervenire,
de plus urgent, Ora ha où senso per la pouvons nostra comunità intervenir? e Qu'est-ce decidiamo insieme qui a du ascoltando sens tutte pour le notre voci. communauté? Décidons ensemble en Dopo écoutant questo passaggio et passiamo ensuite, al au coinvolgere, passage, on perché passe insieme siamo più au, forti. au passage Coinvolgiamo impliqué. chi è già in Ensemble, cammino, on est fort. ma ascoltiamo anche Impliquer chi ceux vive qui quel sont problema, déjà chi è engagés, già attivo sul mais aussi territorio cercando di inviter ceux qui risolverlo, vivent ces chi problèmes, ha ceux qui sont déjà competenze ed actifs sur les esperienze in questo territoires, ceux campo. qui ont des compétences Uniamo et le des forze per expériences. raggiungere Unissons l'obiettivo nos forces insieme. pour atteindre ensemble cet objectif. Perfetto. In seguito abbiamo la Génial. fase di Ensuite, pianificare e agire, questo di quatrième sporcarsi le étape mani. qui est planifier et Pianificare e agir. agire Décider des concretamente, mots. con compiti C'est-à-dire chiari, planifier scadenze, et agir obiettivi. concrètement Mettiamo il nostro progetto avec in une tâche pratica. claire, des È délais, qui des che si passa objectifs. dal Nous sogno mettons notre projet en all'azione e pratique. con C'est semplicità, là que nous passons concretezza du e rêve à l'action, partecipazione. avec simplicité, Il concret et prossimo passo è participation. quello di Et valutare, le pas quindi sapersi suivant est migliorare, celui de faire valutare une évaluation costantemente. pour Durante pouvoir il cammino s'améliorer. ci fermiamo ogni Il faut tanto donc per évaluer constamment. riflettere. Cosa Au cours stiamo du imparando? parcours, nous Cosa nous arrêtons de funziona? temps en temps Cosa pour possiamo réfléchir. migliorare? Qu'est-ce que Celebriamo nous i risultati, avons impariamo anche d'apprendre? delle Qu'est-ce qui difficoltà. ne fonctionne? Una Qu'est-ce tappa qui fonctionne continua. très bien par contre? E Nous l'ultimo avons passo des è quello di résultats et tirons celebrare, fare également des festa leçons con il par les gruppo. difficultés. Dopo una tappa C'est une étape importante o un continue. anno di cammino, ci Après ritroviamo per fare festa. un an Rivediamo ou il plus de percorso, chemin, on arrive à la ringraziamo chi ha sixième étape qui est partecipato e célébrer sogniamo insieme ensemble. i prossimi Après une passi. étape importante, Ecco, nous nous fatto. Questo è retrouvons il pour 6 faire per la 1, fête. un modo semplice e Revoyons les effettivo per parcours, fare remercions ceux cadretto. qui ont participé et rêvons Adesso ensemble dans la tocca a prochaine te. étape. Cosa Voilà, sogni di c'est la realizzare méthodologie, una tua une manière community nella simple tua et città, profonde nel de tuo faire bouger les quartiere? choses. Mais Se hai maintenant, c'est à domande, toi. scrivile pure nella Les chat. rêves-toi de Siamo qui réaliser per avec accompagnarti. ta communauté. E Si ora tu as des passiamo a un questions, momento n'hésite pas à molto les écrire speciale dans di les chats. On est condivisione di là pour esperienze. t'accompagner. Et In nous allons questo maintenant passer à invito un truc Raffaella spécial de Brito, partage membro della community di d'expérience. pace On e invite diritti alors umani, Raffaella a Brito, membre de presentarsi la e a communauté raccontarci paix di et più droits sul de l'homme, progetto à se Parlando di Piccolo présenter in et à nous parler Brasile. du projet Speaking Right au Ciao a Brésil. tutti, io mi Bonjour, chiamo Raffaela, je m'appelle sono Raffaella brasiliana, Brito. avvocato, Je politologa suis e teologa brésilienne, e avocate, politologue et attualmente sono la théologienne. Je vicepresidente suis dell'Istituto actuellement Brasiliano vice-président de per l'Institut l'Educazione ai président de diritti e l'éducation alla au droit et à la fraternità. fraternité, E la IED. domanda è, come si crea una Donc, la comunità? question est la suivante. Prima di Comment tutto, créer une servono communauté? menti e Tout cuori d'abord, disposti a mettersi in des esprits cammino. et des cœurs prêts Nel à s'aimer. luogo in cui vi trovate Là ci où vous saranno êtes, il y a sicuramente forcément persone des con gens sogni qui ont les simili, mêmes rêves que vous, desiderosi di costruire désireux qualcosa de insieme. construire quelque chose ensemble. E un attimo, scusatemi. Un instant. L'intergenerazionalità è Intergénérationnalité fondamentale anche in questo percorso. fondamentale. Ognuno ha un talento o Tout più le di monde uno a un e talent, qualcosa che fa peut-être, battere il cuore. Nel et quelque mio chose caso qui fait battre le cœur. e in quello Dans mon istituzionale. cas et dans Si celui de tratta ma di famille, il costruire una s'agit de comunità construire di une talenti communauté de talents orientata orientés vers all'educazione. l'éducation. Ci dedichiamo alla Nous diffusione portons della la conoscenza diffusion del de la diritto per connaissance du droit promuovere la pour cittadinanza tra i promouvoir la giovani delle scuole citoyenneté auprès pubbliche. des jeunes dans Il les nostro écoles. obiettivo è che Notre questi objectif giovani possano est que ces diplomarsi, jeunes obtiennent contribuire a le diplôme des pacificare le loro des élèves, scuole, le loro contribuent à la paix famiglie de e leur i contesti in école, cui de vivono. leur famille et Siamo du un pays gruppo di dans lequel ils professionisti vivent. del diritto, Nous provenienti sommes un groupe de dai più diversi settori, insieme a educatori, professionnels dans large pedagogisti e éventail des altri domaines, ainsi specialisti que che des hanno éducateurs, costruito des un ambiente pédagogues et d'autres dedicato alla spécialistes qui ont construit promozione un dei diritti environnement umani. dédié à la promotion des droits de Operiamo l'homme, portando l'educazione e la avec cittadinanza en ai apportant une giovani in éducation à la queste scuole citoyenneté pubbliche, aux jeunes dal dans les nord écoles al publiques, sud, du nord dall'est au sud, all'ovest de del l'est Brasile. à l'ouest du Con Brésil. l'esperienza di aver già formato Avec quasi l'expérience d'avoir 12.000 déjà formé studenti, près de il 12 000 corso Parlando élèves, Diritto è una le delle cours principali Parler juste iniziative est educative l'une des dell'istituto. principales initiatives I suoi éducatives de l'entreprise. contenuti chiariscono i On diritti continue de clarifier fondamentali les droits dei cittadini fondamentaux des brasiliani, citoyens. il diritto alla vita, Du alla coup, salute, alla casa, le droit à la all'istruzione, vie, à alla la diversità, santé, à la alla maison, à la protezione della diversité, famiglia, alla à la protection de la partecipazione famille, la democratica e participation molti altri. démocratique
et beaucoup Allo d'autres. stesso tempo, En même il temps, corso affronta i doveri fondamentali, le parcours conoscere e s'occupe de rispettare le leggi droits penali, fondamentaux, del loro lavoro, connaître les lois dell'ambiente, pénales, così come i doveri les politici événements e civili di et les ogni thèmes cittadino. politiques et civils Passi principaux. per la pace. Des Per petits questo, pas pour la paix. camminare Et c'est ça, insieme, cheminer insistere nel ensemble, cammino fraterno senza lasciare cheminer nessun giovane en indietro. marchant d'une façon Insegnare i fraternelle diritti, ma et anche en i doveri. ne laissant personne Promuovere la d'abord. cittadinanza attiva e fraterna. Protéger la citoyenneté Crediamo con tutto et il les droits cuore che il civils. diritto umano Mais all'educazione, il persuadé diritto umano alla du cœur diversità, que les il droits diritto de umano la alla diversité, à l'éducation, partecipazione à la democratica participation siano démocratique pilastri per la sont des costruzione di droits una società fondamentaux più et des giusta e piliers pour la inclusiva. construction d'une société Questi plus juste. diritti non sono solo Ces droits, non en sono plus, solo concetti astratti, ne sont sono pas, strumenti concreti per ne sont pas trasformare des vite, c'est abstraits, scuole e mais sont des comunità. instruments qui peuvent Con changer questi passi per la les pace familles et la portiamo société. avanti questo cammino ogni giorno, con Et on passi continue piccoli à porter ces ma schémas decisi, costruendo insieme un futuro in avant cui chaque nessuno jour, venga lasciato indietro. sans Vi lascio ora laisser con un personne video in d'abord. cui sono Je vous proprio gli laisse alors studenti degli avec une istituti a vidéo où sont raccontare les con le loro étudiants parole qui vont un po' compter della de loro leur esperienza. parole Per quelle est noi leur è expérience. importante che vedete la trasformazione Et pour nous, il est attraverso très gli occhi important di que chi ha vous vissuto regardez questo surtout la percorso. transformation de Grazie. ceux qui ont vécu cette expérience. Merci. O curso ele abriu muitas. Expandiu minha mente, né, sobre o meu direito como Il m'a civil e como écrit sociedade. Tá aqui é ver que, independente da sua situação, independente de onde você vem, se você tem uma oportunidade, você agarra ela com todas as suas forças. E todos eles fizeram muito isso. Eu acabo me emocionando porque são muitos momentos. Mas eu posso dizer de um momento especial com a Samara, que ela tem uma limitação intelectual. Isso foi conhecido, né, desde o primeiro momento. A mãe veio com todo o cuidado e ela participou de todo o processo. Apesar dos desafios, ela foi uma menina muito corajosa de estar e de poder contribuir também para esse projeto. Então, quando eu falo nela e quando eu falo em outros também, me toca porque a gente percebe que eles cresceram. Ai, eu tô muito feliz mesmo, muito feliz. Tem pessoas que falam assim, você não conseguia, eu olhei, fui na escola e corri atrás dos meus sonhos. Eu quero ser juíza. Porque o projeto a gente fala que a ideia é que ele mostre para os alunos que eles têm acesso à justiça. Mas não é só isso nunca, porque aqui eles se descobrem como cidadãos, aqui eles descobrem amigos, aqui eles descobrem que eles podem ter sonhos, aqui eles descobrem que eles podem ser o que eles quiserem ser, independente de onde vem, enfim, eles descobrem que a escolha de ser algo é deles. Nós somos capazes de conseguir o que queremos, basta a gente correr atrás, estudar e querer que nós conseguimos os nossos objetivos. O projeto Falando Direito tem confirmado e reafirmado sobre a possibilidade de transformação. Damos a certeza que cumprimos uma missão extraordinária em trocar as experiências necessárias para o fortalecimento da realização dos sonhos desses jovens. Meu sonho era fazer direito, meu sonho era fazer psicologia, e agora eu quero fazer direito, sou por causa do curso. Por causa do conhecimento que eu tenho agora. Por mais que seja básico do conhecimento, eu estou tendo mais conhecimento. E antes eu não sabia. Eu pensava que era uma coisa muito chata, agora é muito legal. E dá até para ajudar, né? A gente teve um momento muito especial no projeto, que foi o dia que o Dr. Felipe, o juiz que deu aula, ele trouxe a torta. No final da aula, quando ele tirou a torta para convidá-los para experimentar, foi muito bacana ver o brilho no olho deles, assim, porque eles nunca tinham visto de perto. Então, eu senti a sensação que eu tive quando eles colocaram a torta, é que aquele sonho está muito perto deles. Acho que até uma experiência de fazer um curso de direito. C'est une émotion tellement grande de savoir qu'il pouvait toucher de très près. Eu fiquei impressionada e muito contente
contente de ver como eles estão engajados e como eles estão tanto dispostos a aprender e interessados em aproveitar essa oportunidade de forma a crescer como cidadão, exigindo seus direitos, cumprindo seus deveres e, enfim, se tornando cada vez cidadãos mais atuantes e que com certeza vão contribuir para que a gente tenha um país cada vez melhor. Antes eu achava que eu não ia conseguir fazer, que eu não ia entender nada, mas foi bem acessível a linguagem. Deu para perceber que os professores, o corpo docente, cativou bem a atenção da turma e eles super interessados em cada aula, em cada tema. A Justiça Comunitária faz um trabalho pela comunidade, na comunidade, e esse projeto sendo feito aqui no nosso espaço só vem reforçar esse nosso objetivo. Esse para nós foi uma grande realização. O IEDF conseguiu, em parceria com o Tribunal e com a Justiça Comunitária, promover um projeto que a gente já verifica a mudança dessas crianças na escola, no seu bairro, aqui nessa cidade. Eu acho que foi muito rápido, mas aprendi muita coisa e quero aprender mais também. Mais je Então a gente só tem a voudrais agradecer a todos, aos professores, aos diretores, todo mundo que participou, foi carinhoso e deu essa oportunidade pra gente. Muito obrigada. qui nous ont donné une opportunité. Merci beaucoup. On a le rêve de permettre à tous les jeunes Brésiliens de pouvoir avoir garantie vers toi. Merci vraiment d'avoir partagé cette belle expérience. Adesso forse ti starai chiedendo, no, a tutti qua Du oggi, coup, dove maintenant, devo cliccare e come fare per connettere il vas te mio demander progetto Fraternità, già attivo nel comment mio territorio, con que tutta je la rete peux globale. partager un projet qui est déjà actif dans mon Oppure, se propre vuoi creare una territoire, community dans con tout altre le persone monde. del tuo territorio, Et sinon, oppure si ti tu iscrivi voudrais per ricevere il supporto commencer del un nostro projet community dans ton internazionale territoire, ed essere inserito nella rete globale. comment Queste sono être molto buone entré dans le domande, réseau ma niente international de paura, è communauté? facile e faremo insieme adesso Ben, il est passo très passo. simple et Quindi on va chieda alla faire regia ensemble per progettare, facciamo tout in vivo. Arriverà da voi un link per il de nostro formulario recevoir che anche potete trovare nel sito di United un World Project formulaire o que nel vous pouvez nostro trouver aussi Instagram dans les attraverso il link sites nella bio. à travers les liens. Vediamo adesso la prima pagina. On Prima va voir clicca la sul link première del page. modulo di iscrizione e sceglie uno degli obiettivi che abbiamo Il faut citato choisir prima. dans Per la esempio, première adesso page faremo l'un una des prova objectifs. con questo. Io ho già un progetto attivo nel mio territorio. Alors, on va faire un Adesso se test clicchiamo lì, où vous vediamo avez le déjà un projet actif dans votre territoire. Et là, vous le prime dites dans domande l'étape. sono alcuni dati personali di base Après, che il ci y a chiederemo per des poterci mettere in éléments de contatto. base personnels. Poi ti inviteremo a raccontarci qualcosa in più sul Et ensuite, progetto on già vous attivo invite à nella tua raconter vita. quelque chose en Quante plus persone ne sur fanno la, parte? In sur le quali ambiti projet, delle combien de communities che abbiamo già personnes visto sont che sono déjà vuoto actives, si inserisce il tuo progetto? dans quel Qual è thème l'obiettivo le principale projet di questo est gruppo? intégré, quelles Quali sont les attività activités svolgete? principales. Infine, quale obiettivo Et anche finalement, vorreste raggiungere entrando a far parte della rete delle quel est communities? votre but final pour en Quindi qui sono développement alcune de domande molto international facili e molto communauté? veloci. E Vous dopo voyez, che c'est potete vraiment inviare simple questo et formulario, rapide. noi anche come il team internazionale entreremo in contatto con te. Et ça va nous Vediamo permettre, en tant qu'équipe internationale, d'entrer en contact avec toi. E adesso Maintenant, proviamo a vedere quale sarebbe la seconda essayons opzione. ensemble In verità vorrei creare una community nella mia città, le nel mio deuxième pas. quartiere.
C'est-à-dire, domande ci je saranno nel voudrais caso. créer Mettiamo une la seconda communauté dans ma ipotesi. ville. E anche qui Alors, vous raccogliamo voyez, alcune il faut informazioni personali sélectionner. per Et poter puis stabilire un là-bas, vous contatto avez diretto une con te. première E poi ti chiediamo di description raccontarci personnelle brevemente remplie. la tua motivazione nel voler Et creare una aussi, très community. important, indiquer la motivation. Successivamente descrivi quali Ensuite, sono le principali sfide faut che tu e il tuo écrire gruppo pensate di poter affrontare. les défis Infine, principaux que vous qual è pensez l'obiettivo che dans vorreste votre groupe stabilire de nella devoir rete faire face. internazionale delle communities. Et Anche en qua, molto également, semplice, comment queste vous devez informazioni participer arrivano da au noi réseau e noi national de facciamo contatto communauté. via mail o anche via WhatsApp. E così potete ricevere i materiali come il 6x1, anche Et vi après, metteremo a vous allez disposizione recevoir se avete par mail et bisogno di WhatsApp tous aiuto les anche nella fase di matériaux pour pouvoir progettazione o commencer se votre volete fare un aventure, contatto con altre y compris communities. la La cosa è méthodologie fare parte que della nous allons rete mettre et mettre. internazionale, così Et possiamo vous allez conoscere. commencer à être partie de ces réseaux E questo è internationaux. stato semplice, quindi il link ci sarà adesso sul Voilà, nostro donc dans chat les liens, e il y anche a su tous ces tutti i simples canali di United World pas à Project. faire et vous pourrez Adesso commencer à invito participer Erika et che continuer à ci les faire farà una dans piccola le cadre du interazione projet anche mondial. per vedere se tutti qui hanno capito cosa sono le Alors, communities on e va come si maintenant possono creare. vérifier peut-être si tout le monde a bien Vai compris. Erika. Et Erika, donc, va nous aider dans ces tests. Ciao a tutti, sono Salut à tout le l'esperienza monde. di Raffaella che abbiamo sentito. Vorremmo chiedervi una domanda che On potete voudrait vous demander accedere su Slido. E maintenant la domanda è questa. d'accéder dans Che notre cosa slide credi che et de sia répondre à ces questions. importante per creare una C'est-à-dire, qu'est-ce que tu community? Da penses qu'il quanto est abbiamo important pour créer une capito, communauté cioè dopo parce la qu'on a bellissima compris aujourd'hui? esperienza di Raffaella e dopo tutto quello che ha spiegato Marianne, C'est-à-dire en per partant de voi l'expérience de Raphaël et tout cosa ce qu'il a vedete expliqué. che è importante per creare questa Et donc, qu'est-ce que vous pensez qu'il est important pour community créer une nel communauté? vostro Oui, territorio o nella vostro développer andare al codice quelque QR chose oppure d'important dans andare al votre sito territoire. Alors, slido.com vous pouvez e accéder par ce questionnaire, mettere par questo le code codice QR que vous voyez dans l'écran 7513 ou 27 en cherchant sur Google per avere le vostre slido.com et risposte. ensuite en Cosa pensi utilisant le Marianne? code que vous voyez Diamo également dans la slide. 2 minuti On vous donne 2 minutes per agire la gente per rispondere alla pour domanda? accéder au slido et pour pouvoir répondre. Perfetto, in 2 minuti vedremo alcune delle risposte che Génial. Du coup, vengono, va dans deux bene? minutes, on Già va abbiamo lire mandato il link votre qui sulla réponse. chat, così Et vous potete trouvez les cliccare liens e pour ce scrivere quello slide che aussi dans les volete. chats. Peut-être c'est plus simple. Ok? Ça marche? Grazie Eric. Merci, hein. Già abbiamo qui alcune risposte come On relazione, commence à lire passione, certaines réponses. intergenerazionalità, giustissimo. Communication, Avere delle idee action, chiare da perseguire. générosité. Potete anche scrivere nelle vostre lingue, va bene, non Vous c'è pouvez aussi problema, écrire fatelo dans solo votre in propre italiano. langue, pas seulement en italien. Persone, voglia, desiderio, Le mot impegno, envie, globale, désir, azione engagement, globale, giusto? local, local. Wow, tante belle risposte. Wow, c'est génial de voir toutes ces belles réponses. Progettare, pensare, prendere Projeter, cura, penser.
Collaborare, impegno, coopérer, engagement, sete di giustizia, soif de justice, lavoro, travail, mhm, sogno, rêve, proposito, passione in proposition, varie lingue anche. passion dans plusieurs Bravissimo, langues. avete capito molto C'est bene, génial, wow. vous avez vraiment bien compris. Bellissimo, grazie mille per le vostre risposte e per la vostra Génial. Merci apertura. de tout cœur pour Grazie, vos grazie. réponses, pour votre ouverture. Merci. Bellissimo, grazie Erika. E adesso invitiamo Merci Sara, Erika. che fa parte Et anche della alors, maintenant, community on di passe educazione e à ricerca Sarah, qui e fait lei ci partie aussi de presenterà la e anche communauté ci sur l'éducation et la farà recherche. introduzione ad una bella esperienza che ha Il va supportato nous su introduire quest'ambito à une très belle dell'educazione. Quindi expérience. Sara, adesso è con te. Ciao a À tutti, Sarah, à toi la parole. sono Sara, sono una Salut, je suis psicologa Sarah. e vengo dal Je sud suis dell'Italia. psychologue. Je viens du sud de Da poco l'Italie. sono entrata nel board internazionale della Et community récemment, educazione j'ai e commencé ricerca. à faire partie Allora, du board per international de conoscere communauté. meglio le nostre community, Je ascolteremo vous insieme invite à una connaître persona mieux esperta notre di impresa communauté nell'ambito dell'educazione, che è dans les Rita domaines Bravo, de l'éducation. dove un gruppo di volontari ha dato vita ad un Et il y a une doposcuolo conferente expérience molto dans une ville efficace, italienne là où dove un groupe de volontaires a lancé adesso une ci initiative racconteranno meglio Sandra e d'épée et Emma. collaboration. Et alors, on va voir ensemble une vidéo qui nous raconte Ciao a plus. tutti, io Salut à tout le sono monde. Sandra, Je sono suis psicologa Sandra in chiaro rapporto intergenerazionale con Emma. et Si j'ai un rapport presenteremo una donna intergénérationnel che avec Emma. parla anche della specificità di Prato. Alors, on va voir Io cette piacere, expérience sono Emma, qui nous ho una laurea raconte in de la ville de psicologia e ho Prague. collaborato per Oui, anni moi, con c'est Sandra Emma. a questa J'ai étudié esperienza che è il psychologie, j'ai Dopuscuola coopéré Romero. cette È expérience un'esperienza de l'école Romero. che si include nelle peculiarità della città di Prato, che Il vi voglio s'agit d'une illustrare expérience qui brevemente. s'insère dans une Prato ville è la terza pilote qui est città del centro Italia particulière. per numero di C'est abitanti la dopo Roma troisième e ville du Firenze, centre ha de circa l'Italie, 200.000 abitanti. avec des 100 000 Una parte habitants. centrale della sua storia recente è stata Et le connessa point all'industria del central de tessile. son histoire E récemment in est particolare uno dei l'industrie suoi fiori textile. all'occhiello è un sistema di rigenerazione dei tessuti Il y a che spécialement per un creare système de nuovi capi a régénération becchi des arrotonditi tissus e attualmente ancora circa l'80% dei tessuti prodotti a qui Prato viene da fait fibre en riciclate, sorte il che que la rende un punto di presque riferimento 80% per des una moda tissus circolare embarqués sostenibile. dans Però un'altra dans peculiarità della l'industrie città di du textile Prato de è la la sua ville est recyclé. multiculturalità. Et Infatti c'est a là Prato vraiment convivono circa quelque chose de très 120 etnie important et e c'è una peculiare. grandissima rappresentazione di persone di Ensuite, origine cinese che Prato sono compte più plus de sensibili alla 120 groupes popolazione, ethniques una qui delle coexistent percentuali più avec alte une forte d'Europa. représentation In de personnes particolare d'origine la diversità è molto chinoise visibile nelle qui scuole, dove in représentent alcuni istituti un più del sixième de la 70% population, degli l'un des studenti ha pourcentages les plus origini élevés migratorie. d'Europe. Questo La per Prato diversité est ovviamente è una grande particulièrement ricchezza, ma visible anche dans una les sfida. écoles ou dans E certains la scuola établissements è uno dei puisque luoghi centrali in 70% cui des si élèves sont costruisce giorno d'origine dopo immigrée. giorno la Pour Prato, convivenza tra ce sont culture, tout aussi un grand lingue e pays. percorsi di vita L'école est l'un diversi. des lieux centraux où sont construits jour après jour la coexistence entre des cultures et des langues et des parcours différents. Je pense que cette réalité qui présente le mieux Prato, car Prato est une réalité aux multiples facettes, et investir dans ces réalités, comme nous essayons de le faire avec ces projets, c'est investir dans Prato et dans le Prato de demain. Et alors, c'est là où s'en sert le périscolaire Romero, où 2 fois par semaine, des enseignants retraités et des jeunes universitaires consacrent une partie de leur temps à aider les garçons et des filles du collège et de la première année à faire leurs devoirs. Pendant 2 heures, à l'étroit dans la même pièce, les élèves parlent tout italien. Mais une fois rentrés chez eux, les langues utilisées de la famille, le chinois, le bengali, le pakistanais, etc. Alors, on va voir plus sur ce projet avec une vidéo.
Io penso che questa realtà possa rappresentare al meglio Prato, perché Prato è una realtà proprio con molte sfaccettature e investire in queste realtà, come stiamo provando a fare con questo progetto, significa investire in Prato e nella Prato del futuro. Investir sur cette réalité. Nella popolare zona delle case Gescal si Dans le costruisce quartier la populaire Prato des di oggi, maisons anche quella di Gescal, domani. c'est le Prato d'aujourd'hui, mais aussi celui de demain qui se construit. Venerdì pomeriggio c'è il dopo Chaque mercredi et vendredi après-midi, dans Sétian, le périscolaire Romero, giovani universitari dedicano un po' del loro où des tempo a aiutare enseignants ragazzi e ragazze retirés delle en medie retraite e et delle des scuole jeunes superiori s'occupent a de fare jeunes compiti. Per 2 ore stretti nella du stessa collège stanza, pour gli faire leurs studenti devoirs. parlano tutti in italiano, ma una volta tornati a Tout le casa la monde lingua usata in famiglia è il parle cinese, il la même bengalese, il langue, pakistano, il mais à la marocchino maison, e chacun l'indiano. sa propre langue. Romero ha sempre avuto a cuore gli ultimi. Oscar Romero a toujours au cœur le dernier. Et nous aussi, on a choisi de travailler avec des enfants qui peuvent avoir plus de difficultés que d'autres, Un dopo scuola di sostegno. en étant en groupe de soutien après l'école. Loro imparano tanto, tu cosa stai imparando? J'apprends Ma beaucoup. senza dubbio sto Qu'est-ce que imparando a relazionarmi con tanti ragazzi che hanno J'apprends storie, à passati établir molto des diversi, relations talvolta avec anche de molto nombreux difficili, e garçons quindi ognuno ha qui ont des bisogno di una parcours différents, delicatezza e parfois di un difficiles, trattamento qui ont diverso donc l'uno besoin d'une dall'altro. délicatesse d'abord et d'un traitement différent les uns des autres. Et Eduardo est l'un des étudiants qui a choisi de donner des cours à Youssef, qui vient du Maroc et qui a besoin d'un peu d'aide pour comprendre un texte. Giacomo, un garçon qui a besoin d'un peu d'aide pour lire et comprendre un texte et qui vient du de Chine, et Abdullah, qui est né au Pakistan, mais il est à Prato. Alle scuole superiori siede accanto a 2 ragazzine Et Lucie, un professeur du lycée, assise à côté des jeunes filles qui cours. Avec Eline, par exemple, j'ai appris quelques mythes chinois et je me suis amusé. Avec d'autres enfants, quelques petits mots par-ci par-là, alors j'essaie de rendre l'utile à l'agréable. L'iniziativa è nata lo scorso anno per L'initiative a été lancée l'année dernière à l'initiative de l'association Police, formée par des citoyens actifs dont la devise est la fraternité comme catégorie politique. La culture, je l'ai toujours dit, fait la différence dans la vie d'une personne. Parfois, surtout au collège, il y a une petite difficulté qui est celle de ne pas être italien ou si on est italien, de ne pas toujours avoir à la maison toutes ces aides qui nous donnent parfois en coupe de pouce. Ici, il est possible de trouver tout cela. Et c'est justement pour souligner que la culture peut changer la vie d'un garçon s'il trouve ces bonnes aides et les rend enthousiastes. Dans cette aventure, l'association Police a réussi à impliquer un très grand groupe d'enseignants retraités qui ont choisi de mettre leur temps à profit pour faire ce qu'ils font le mieux, enseigner et être ensemble aux enfants. Quand j'ai pris ma retraite l'année dernière, le moment j'ai dormi parce qu'après 40 ans, je l'ai mérité. Il s'agissait ensuite de trouver quelque chose qui me passionnait. Et j'ai donc pensé au parascolaire, car moi je suis dans l'enseignement depuis toute ma vie. Et avec la passion de beaucoup de professeurs à la retraite comme moi, on s'est vraiment retrouvés et eux aussi, ils étaient engagés et on a aussi engagé d'autres pour aider ces enfants qui provenaient principalement d'un collège de la ville. Il avait donc beaucoup de nos anciens élèves. Le partage, être ensemble, est très positif. Je vois qu'ils s'entraident beaucoup. Avec un impact très positif sur l'enseignement et les enfants eux-mêmes.
la scuola e la società del futuro si farà sicuramente con questi l'école bambini o se no et la sarà société du molto futur se difficile. fera avec ses Qui cerco di enfants. dare una mano a una situazione Ici, bella j'essaie di de donner un coup crescita de main sur une dove ci culture sono magnifique tanti en ragazzi pleine che hanno croissance où il y a bisogno, beaucoup d'enfants hanno qui ont bisogno di besoin de se socializzare, di socialiser, de se avvicinarsi alla lingua rapprocher de la langue italiana, italienne, perché parce que molti di beaucoup d'entre eux loro sont sono aussi des anche di nationalités étrangères, nazionalità et donc aussi d'aborder straniera l'étude, bien sûr, e et quindi qui anche est en quindi di fait, avvicinarsi allo studio. Certo, ce quello n'est che si qu'une fa goutte è d'eau proprio dans una l'océan, goccia in mezzo al mais en mare, bref, nous essayons però de faire de insomma notre mieux. si cerca di fare del nostro meglio. Ecco, già questo video dice, no? Un po' quella che è la realtà. Volevo Voilà, c'est une spiegare vidéo cosa qui sono parle déjà Pomeriggio beaucoup e sur toute che la esistono sia réalité ragazzi giovani de come ce me projet qui est en marche nell'università et qui engage lavorano des jeunes pagati étudiants poco, ma de vengono pagati l'université e qui con reçoivent aussi une petite partecipazione contribution pour sì, cette aide arrivano con la partecipazione a bandi che, cioè, che riusciamo a vincere sia et qui nous nazionali permet aussi, europei qui est financé e aussi ci par la sono anche participation à partecipazioni certains oneriche, appels à lavoro projets que parfois on volontario, quindi gagne. gratuitamente. Il lavoro è Et sinon, il y fatto, a beaucoup de poi sono volontaires qui basanti travaillent tutti e tre gratuitement. su ciascun ragazzo e lo spirito che anima il doposcuola è quello del servizio agli ultimi, perché L'esprit qui i soutient bambini tout sono et l'aide allontanati aux dalle derniers. scuole e non pagano niente, sono quelli che, tra Parce virgolette, hanno più que, difficoltà. évidemment, tous ceux qui reçoivent ces services le reçoivent Quest'anno gratuitement. abbiamo avuto molti ragazzi, circa 25, l'anno prossimo ne avremo 60. Cette année, on a déjà accueilli 25 enfants et l'année prochaine, on compte avoir beaucoup plus. Se tutti la conoscono, si stanno iscrivendo e Parce que chiaramente beaucoup de monde a, entre-temps, reçu l'information et a été mis au courant de cette initiative et donc il est en train maintenant de demander d'être inscrit. Et on est juste au début, on a les sentiments de quelque chose qui peut se construire pour notre vie. in particolare due fratellini En sordomudi particulier, il y a les cas de deux e petits uno non frères andava quasi mai a scuola perché aveva questo incarico dalla famiglia. et la sœur plus grande n'allait quasi jamais à l'école parce qu'elle devait s'occuper de ses enfants. Dal pakistano che è stato mandato per 3 mesi durante l'anno scolastico in Pakistan per Et punizione. après, il y avait aussi un autre enfant qui a été envoyé pour 3 mois au Pakistan par sa famille. Ed era candidatissimo Et, alla bocciatura. et quand il est rentré, c'était clair qu'il pouvait quasi certainement pas passer l'année. Con 7 che in Mais, Italia è più che sufficiente. Afid che seguiamo da 5 anni mais justement, grâce à nos initiatives, on a aidé ces situations avec du succès. pakistano con 7 fratelli che invece seguito da noi Il y a aussi un autre Pakistanais avec ses frères qu'on a suivi. sì. Allora basta, lascio concludere No, Emma. no, ma non quello. Emma. Eccoci, allora ringrazio Sandra Voilà. per quello che ha detto e riporto un po' della Sandra. mia esperienza personale con il Moi, doposcuola. je Io parle de credo mon che il expérience doposcuola sia una realtà personnelle molto positiva en tant perché que cerca volontaire. di offrire Trouver uno vraiment spazio une in cui ogni situation ragazzo è seguito con positive. attenzione e cura. E io lo considero un piccolo tassello verso una maggiore equità tra i ragazzi che per Donc, me c'est è la vraiment base per una convivenza pacifica. un Poi dal morceau punto di vista strettamente fondamental qui est à la personale, base l'esperienza del doposcuola è de stata molto travailler arricchente. de Mi façon ha insegnato pacifique. a comprendere meglio le prospettive altrui e a cercare un terreno L'expérience m'a comune. permis de Questo mieux per prima comprendre aussi cosa des è techniques avvenuto nella différentes. collaborazione tra noi tutor universitari e gli insegnanti Et aussi, volontari c'est in très pensione, intéressant la che erano coopération qu'il y a entre persone di una nous, les étudiants generazione diversa dalla universitaires nostra, ma et con cui les abbiamo costruito volontaires à la insieme il retraite. progetto educativo che ha guidato il doposcuola anno per anno. E in secondo luogo Je ho imparato che ogni ragazzo suis ha esigenze reconnaissante. diverse, J'ai non aussi solo appris perché que hanno la propria chaque individualità, enfant a ma des anche perché exigences spesso différentes. nel caso del doposcuola proveniva da un background culturale diverso dal mio. Questo mi ha insegnato a Chacun fermarmi un déjà attimo imprégné prima vient di parlare e d'un capire, ad milieu osservare, culturel différent. ascoltare e soprattutto Donc, ce que abbandonare je dois l'idea faire, che c'est esista surtout un solo modo d'écouter. giusto di fare le cose.
Et il n'y a pas vraiment seule façon de faire bien les choses, mais je dois faire de mon mieux pour apprendre laquelle appliquer à chaque fois. Benissimo, grazie per Très questa bien, merci splendida esperienza che ci ha appunto pour cette anche expérience magnifique aperto qui nous a ouvert lo sguardo su aussi come le uno regard spazio educativo possa sur diventare uno comment spazio di l'espace pace. éducatif Io peut mi chiamo aussi Maria devenir une Teresa espace de paix. Cervi, Moi, je abito m'appelle vicino a Maria Milano, Teresa sono Servi, pedagogista j'habite tout près de Milan, insegnante, je suis lavoro pédagogiste con et EDU, enseignante. Education Je travaille avec Unity, EDU, che è una le rete l'éducation internazionale pour di pedagogisti l'unité, ed et il s'agit educatori d'un che international riflettono des pédagogues et sull'educare e éducateurs sull'educarsi qui alla réfléchit sur fratellanza nei l'éducation et diversi sur contesti comment éduquer culturali. à la fraternité dans tous les contextes Partecipo alla culturels. alla community Participe à la Education communauté éducation Research. et recherche. Allora, oggi Et vu introduco que la rubrique la tavola rotonda espace che de paix, appunto sta per iniziare. j'ouvre cette L'incontro table di oggi si ronde intitola Spazi di pace. Per ogni disciplina, pour pensare in réfléchir termini di ensemble, spazio può essere chacun avec molto sa ricco. discipline L'idea di de spazio ha a che référence, fare anche sur etimologicamente comment con faire l'idea di estensione espace e quindi appunto di apertura. et donc Lo ouvrir spazio può essere aussi, una categoria s'enrichir, concreta, ma enrichir anche un concetto ensemble. astratto. Donc Ogni c'est un progetto, di espace qualsiasi tipo sia, qui est lié parte à anche dal l'idée considerare gli spazi a extension et disposizione. donc ouverture. Noi esseri umani L'espace peut aussi abitiamo lo être une catégorie spazio e concrète lo et rendiamo un nostro, concept abstrait. antropomorfizzandolo, Nous, facendolo en tant appunto qu'être humain, on prend des qualcosa dove ci espaces, sentiamo a casa e on lo l'adapte à nous, possiamo on le rend abitare. plus anthropomorphe. L'universo che contiene i pianeti lo chiamiamo L'univers spazio. qui ont les Il planètes concetto di s'appelle aussi sacro nasce espace. intorno all'idea di delimitare Les uno concepts spazio de sacré intoccabile e uno spazio naît diverso, autour profano, de l'idée de davanti al Tempio. délimiter un espace Ecco, qu'on ne lo peut pas spazio è toucher qualcosa di et un autre centrale espace qui est profond. nel nostro essere nel mondo. Et donc, Nello spazio che siamo aussi liberi di dans muoverci e l'espace, agire, comme libre partire ogni de pensiero. bouger, agir dans l'effet Pedagogicamente concret de la parlando, lo spazio è pensée. fondamentale. Spesso Pédagogiquement, on pensiamo parle all'educazione de come un fatto di l'espace relazione, ma in fondamental. realtà la relazione non On basta. parle souvent Molti pedagogisti, et on soprattutto dalla pense à fine l'éducation comme dell'Ottocento in une poi, chose hanno directionnelle. capito che Beaucoup de organizzare lo pédagogues, spazio è surtout de la fin fondamentale per du dernier educare. siècle, Uno dei ont riferimenti che compris possiamo fare più qu'organiser l'espace famosi est è quello di fondamental Maria pour Montessori, éduquer. una Le nom de pedagogista référence italiana di plus fama important est mondiale celle de che vuole Madame educare i Montessori, bambini alla pédagogue libertà e alla italienne, pace. Per qui fare a questo, fin da décidé de subito si développer une rende conto méthodologie che pour deve éduquer les lavorare enfants proprio à la sullo liberté et à la paix. spazio, ripensandolo. C'est là, Farà elle costruire a delle sedie e dei proposé banchi piccoli, et les progetterà del materiale espaces soient mis didattico au che le centre. persone Par piccole possano exemple, appunto utilizzare da en sole produisant e de matériaux direttamente. didactiques Considererà et spazio di structurels apprendimento tutta et la qui soient à scuola e mesure non des solo enfants. l'aula. Parce que La sua seulement scuola deve en essere ayant casa un dei espace qui est bambini, à nous, on deve peut essere, être come prêt scrive à lei, a misura di l'apprentissage. bambino. Et Solo l'école n'est pas così seulement possiamo dans la crescere i classe. bambini in autonomia, Elle doit être imparando e la maison des sperimentando la enfants. libertà in movimenti e quindi poi pian Et on piano doit libertà nel donc pensiero. permettre aux enfants Oggi molti d'expérimenter autori la e metodi si liberté et les occupano e si mouvements. preoccupano di quello che viene chiamato setting, che ha a che fare Et appunto donc con aujourd'hui aussi, on l'organizzazione est dello très intéressé spazio, à ce qu'on con lo appelle le spazio, i tempi setting, e le regole. c'est-à-dire l'espace Insomma, et les règles. educhiamo con e attraverso lo spazio, uno Et spazio donc abitato, on éduque preparato, avec et predisposto, à travers pensato. l'espace. Ritorno quindi al titolo di Et oggi, je reviens Spazi alors di au pace. titre Per educare ed de la journée autoeducarci alla d'aujourd'hui, pace è espace necessario de fare paix. spazio. Prima Pour di pouvoir tutto fuori éduquer di à la noi. paix, il faut faire Fare lo espace. spazio e in particolare Il faut ripensare penser senza annullare l'espace. gli spazi di conflitto e divergenza. Et Nella vita di tutti i giorni tenir e nello compte spazio des pubblico, espaces aussi de costruire conflit et degli spazi per l'incontro sans nella annuler, diversità, per et en poter far favorisant des rencontres qui dialogare favorisent la le parti e quindi diversité, aprire le tavoli di dialogue, collaborazione. E et qui poi, puissent infine, devenir ma ensuite des chiave di tables volta, de creare collaboration. spazio dentro di noi, fare spazio Et dentro di noi per la enfin, pace. créer E così des abbiamo espaces scelto dans questo tema nous, dello des espaces de spazio. paix. Io vi ho detto qualcosa rispetto alla riflessione pedagogica, anche se ho Je proprio vous ai dit affrontato quelque chose à qualche propos concetto. de la réflexion Adesso pédagogique entriamo più nel liée aux vivo della tavola espaces, au rotonda thème des e espaces. invito Mais quindi maintenant, on Maria ouvre la table Gianfranca, ronde che è un'architetta urbanista, et on commence par Maria Fu, insegnante ed educatrice, architecte et che vive nelle urbaniste, Filippine,
lavora in diversi Elle habite aux quartieri Philippines e appunto con et il elle suo travaille lavoro e dans il suo différents impegno quartiers cerca di contrastare la povertà urbana de e sa rurale. ville. Avec son engagement, elle cherche de contraster la criminalité urbaine. Grazie Maria Teresa. Merci Come ha detto Marie-Thérèse. lei, lavoro Comme come tu as dit, architetto e educatrice travaille en tant e qu'architecte et nel mio lavoro recherche. si può insegnare la pace attraverso il design. Et je pense Adesso que cerco di par mon travail, on condividere le peut mie enseigner esperienze. la paix à travers les designs. Et alors, je vais partager Mm. mon PowerPoint. Ecco, Voilà. si può insegnare la pace attraverso il design. Enseigner la paix à travers les designs est possible. Accanto alla scuola dove À ho côté insegnato, de scorre l'école il où più j'ai lungo enseigné, estuario di Manila. Si il y a chiama la l'Estero plus grande rivière de o Manille. Il estuario s'appelle di Tripa di Gallina. Lungo le l'Estère sue de rive Tripa de Galina. vivono insediamenti informali. Et là, Ricordo lo il y shock a nel vedere i des rifiuti gettati habitations direttamente informelles. nell'acqua. Je me souviens du choc Questi en estuari, regardant toute la pollution pensati qu'il y come a dans cette canali rivière. e di drenaggio, sono Il y a spesso des ostruiti dai canaux rifiuti. Non è qui sont solo una toujours questione bloqués par ambientale, toutes ces è una questione pollutions. profondamente sociale. Et ce n'est Per pas une question molti quello spazio d'environnement, è c'est une diventato question più di un sociale. rifugio, è Pour diventato un beaucoup, simbolo di cet speranza. espace est devenu un refuge, un Ma symbole l'architettura non è d'espérance. neutrale, può guarire o L'architecture, ferire, elle n'est pas neutrale. includere o Elle peut escludere. guérir ou blesser, Immaginate una inclure ou piazza ben exclure. illuminata Si vous intenta al imaginez une dialogo, place pleine un de lumière, cancello elle chiuso invite au può dialogue. silenziare una Une comunità. porte fermée La peut povertà bloquer può toute une soffocare communauté. la La creatività e la pauvreté volontà di fare il peut bene bloquer toute oltre la créativité et volonté de faire sopravvivenza. les biens au-delà de survivre. Questa è la mia squadra ed io che lavoriamo con Mon il bambù équipe, di on un grande travaille avec les spazio bambus aperto, in un dans grande un grand spazio espace aperto. ouvert. Vous Nel le nostro voyez dans la studio photo. abbiamo osservato Dans notre questa étude, immagine on e a ci observé siamo cette image chiesti et on s'est per demandé chi è questo pour spazio? qui est Chi cet prende espace, le qui decisioni in prend les questo décisions, spazio? Quali storie quelles stiamo histoires narrando? est-on en train Ci d'honorer. immergiamo nelle comunità, non On solo per s'immerge vraiment dans les progettare per communautés, loro, pas ma seulement con pour loro. projeter pour eux, mais avec eux. Molti dei poveri vicino alla nostra Beaucoup scuola de pauvres credono di qui non sont à côté de meritare notre école bellezza o pulizia. sont convaincus Sono de ne stati portati a mériter pas pensare la che la beauté et condizione la degradata propreté. in cui vivono sia Ils tutto ont été ciò che poussés à meritano. penser que la condition Mahatma dégradée Gandhi dans laquelle disse: ils habitent, la c'est ce povertà qu'ils méritent. è la peggiore Le forma Mahatma di Gandhi violenza. disait la pauvreté est la Questa pire citazione forme ci de ricorda violence. che la povertà, Cette con situation le nous sue souvient que la privazioni, pauvreté avec les infligge privations danni implique profondi, des proprio dégâts très come la profonds, violenza fisica. au même niveau que la violence Come physique. appare lo spazio pacifico? Et I comment parchi sono alors aperti a tutti, réaliser indipendentemente un espace dall'età, pacifique? dal Les background ponts o dal sont ouverts reddito. à tous. Gli Il n'y a spazi pas verdi de riducono lo filtre pour stress e parade ou promuovono il background benessere ou mentale. richesse. I Les parchi espaces possono verts, en ospitare plus, attività réduisent le pacifiche come stress yoga, et sont capables de meditazione, promouvoir arte e musica. le Un bien-être parco mental. riprogettato può Les parcs riflettere i peuvent valori aussi di accueillir armonia des e activités pacifiques inclusività. comme yoga, méditation, art et musique. Che tu Un sia parc artista, peut vraiment educatore, réfléchir, studente o réfléchir attivista, les valeurs la d'harmonie et tua inclusivité. disciplina è Si uno tu es un strumento artiste, un di éducateur, un étudiant, un trasformazione. activiste, ta discipline peut être un Progettiamo instrument de spazi che transformation. Le ascoltano, projet du che coup des espaces qui guariscono, écoutent, che qui danno guérissent potere. et qui donnent pouvoir. Allora, come puoi contribuire? Et donc, comment pouvoir Fai contribuer? volontariato Peut faire du in progetti di bénévolat design dans des comunitari. projets de design Sostieni communautaire, laboratori di soutenir des arte e laboratoires architettura d'art et partecipativa. d'architecture participative, Fai da mentore ai giovani nei être campi toi creativi. enseignant Difendi pour gli les jeunes spazi dans le pubblici camp inclusivi. créatif,
Usa la tua défendre voce des per espaces publics amplificare le inclusifs ou storie utiliser ta degli voix pour amplifier immaginati. les histoires des émarginés. E per ultimo, una Maintenant, une riflessione réflexion finale. finale. Creiamo spazi di pace nei nostri cuori, Créons nelle des nostre espaces comunità de e paix in tutto dans ciò che notre cœur, dans facciamo. notre communauté et dans tout ce Ora qu'on vi fait. invito a Je vous riflettere. invite à réfléchir. Quali principi Quels dovrebbero principes devraient guidare un guider un architecte architetto ou o artista artiste qui est orientato orienté alla à la pace? paix? Cosa costruirai per la pace? Qu'est-ce que Qui tu c'è dois un QR construire pour code la paix? e al chat potete anche trovare ugualmente un Alors, link. vous pouvez Scrivetci trouver dans le dei chat vostri pensieri. en Cosa ne lien et puis pensate? ce code QR où vous pouvez partager vos propres pensées pour Grazie. répondre à cette question. Merci. Maria Teresa? Sì, ecco, benissimo. Grazie mille del tuo intervento. È davvero bellissimo, no? Come possiamo Merci vedere vraiment le pour ton diverse discipline intervention. che collaborando possono Ça fare aide proprio vraiment à questo comprendre dialogo comment di les apertura. disciplines peuvent collaborer Invitiamo adesso pour des Marco solutions Titli ensemble plus a efficaces. raccontarci la sua esperienza. On Marco invite è maintenant italiano, ha studiato Marco à economia raconter son ed è expérience. Il sempre est stato italien. interessato alla Il a politica e toujours été impegnato per il bene intéressé à la comune. politique È il et numero 2 engagé del pour son principale territoire. partito di Torino, che è una città del nord Il Italia, fait partie si du occupa di parti urbanistica e principal di de la ville de quartiere, Tours, lavora dans le nord presso de il l'Italie. Consiglio regionale del Piemonte, che è una Il zona travaille d'Italia, auprès du conseil e fa régional parte de del la centro région de italiano la del ville Movimento Politico per l'Unità. et il fait Proprio nel partie suo de la quartiere ha comité fatto un italien du progetto mouvement politique bellissimo. pour Raccontaci di più, l'unité. Marco. Raconte un peu alors, Marco. Ciao a tutte, a tutti e a tutti i Salut à tecnici tout le nuovi monde. collegati. Grazie di essere qua. On est Allora, 118. Merci d'être come là. dicevo, io sono Marco Titli e vengo da Torino e Comme adesso vi vous avez faccio vedere entendu, je una m'appelle piccola Marco, je viens de la presentazione. ville de Touran. Sono Marco Titli e vengo da Torino, città del nord Italia, da cui ho preso il Ma via il ville est dans le processo nord di de l'Italie. urbanizzazione del mio paese. Vorrei oggi portarvi un'esperienza Et concreta je che voudrais potete vous individuare amener une nei più expérience contesti. concrète que tout le monde peut Vorrei répliquer partire da un au fatto. Le texte. nostre città Il faut sono città partir delle d'un solitudini. Lo contexte. spazio Notre pubblico è dominato dalla sont proprietà une ville privata, de che siano solitude. case L'espace o public est auto. dominé par la propriété privée. Mancano luoghi di Il incontro. s'agit Dopo la d'auto pandemia, ou questo maison, il n'y tema a è pas venuto de fuori lieu de con una rencontre. forte. Et Le après la nostre città pandémie, ce non thème sono est costruite per sorti creare très comunità, fort. ma solo Notre luoghi di villes ne sont consumo. pas construites pour créer Altra communauté, constatazione, sont des le lieux de auto sono consumo. aumentate in maniera Une esponenziale autre e constatation, sono les autos aumentate ont anche come augmenté volumi. de manière Lo spazio exponentielle, pubblico è diventato le così volume un grande aussi. Et parcheggio. en conséquence, l'espace Per public est devenu questo, proprio que durante la pandemia, insieme a un gruppo di Et cittadini, alors, justement, abbiamo pendant messo la nella pandémie, bottega avec un groupe de dell'Estere citoyens, on a per le mis abitazioni delle dans strade une boîte aux intorno lettres un des invito. invitations, L'idea une era quello invitation. di proporre L'idée est l'invito celle de di pensare uno proposer une spazio invitation à pubblico repenser insieme. un espace public ensemble. Abbiamo lanciato in On a quella sede lancé l'idea di dans creare una ce piazza moment l'idée de dove créer c'erano solo auto e cassonetti dei rifiuti, con où il y avait con in mezzo un'isola di que spazio d'auto et pubblico, de... chiudere euh, un'area alle auto per creare un unico spazio pedonale da on a 800 metri proposé quadri. de créer une zone pour Alcuni cittadini erano scontenti, béton erano preoccupati de di perdere 100 i mètres posti carrés. auto. Beaucoup de Vi citoyens sono stati étaient aumenti di très tensione. Il préoccupés comune di pour la Torino, insieme alla parking. circoscrizione e enti Il y a rappresentanti vraiment del des quartiere, tensions. Le di cui faccio parte, alla fine ha deciso la la sperimentazione circonscription è nato a un luogo di comunità quand même pieno di proposé iniziative de faire une diverse, dai expérimentation. racconti di fiabe per Et bambini le alle lieu cene est né vicini, comme un lieu de all'incontro multireligioso. d'initiative, des racontes de fables pour les Delle enfants, persone con disabilità hanno avuto un luogo che prima non avevano. des dîners Anche avec des questo si scoprono voisins, a città, hein, esigenze des nascoste. rencontres Ora multireligieuses pour les questo personnes spazio avec verrà des disabilités ristrutturato ont mediante dei la fondi place qui europei. avant n'avait pas. Lo stesso discorso è avvenuto con una scuola. Maison, Da un luogo di transito e di traffico abbiamo immaginato un altro a fait luogo, de même un altro dans une modo per école. rivedere il Ce luogo. n'était qu'un lieu de transit, de Qui trafic, et on a potete vedere i disegni. imaginé une autre façon de vivre ce lieu. Comme vous pouvez voir des Ne dessins, è nata una piazza colorata che on a costituisce uno créé une place spazio outdoor colorée della qui scuola. constitue un espace dehors Ora, de tutte l'école. queste esperienze
possono essere Et replicate vous nella tua voyez que città. toutes ces expériences peuvent être Come? répliquées dans n'importe Seguendo quelle questi ville. passi. Comment? Faut suivre Scegli un luogo cruciale nella tua città, davanti choisir alla un lieu scuola, crucial ad un luogo dans di ta ville, culto, ad una par exemple biblioteca. face à une école ou un lieu de Punto culte ou numero une 2. bibliothèque. Imaginez Immagina una piccola une petite piazza. place Bastano pochi posti auto où tolti perché suffit avrai spazi que enormi. petit 3. emplacement de parking. Prediligi le strade secondarie e i Faut luoghi non privilégier troppo les trafficati. rues secondaires 4. et le Contatta lieu la pas scuola, i trop negozi, avec trop de il luogo circulation adiacente alla piazza pour per coinvolgerli nel contacter progetto. les personnes 5. autour de la Immagina place pour insieme a les loro orienter. come potrebbe diventare la Imaginez vostra, avec eux anche comment la place utilizzando pourrait l'urbanistica être tattica e alcune attività da améliorée svolgere en insieme. utilisant 6. l'urbanistique Contatta tactique et l'amministrazione des locale activités per, ensemble. per esporre Après, il tuo contacter progetto. l'administration Se locale et l'amministrazione faire une locale intende proposition de agire, projet partirà la sperimentazione della piazza con una avec une chiusura del traffico expérimentation per una temporaire, settimana, avec 2 la settimane, un fermeture au mese. trafic pour 1 ou 2 semaines ou Anima il même. quartiere nel periodo di Et pendant sperimentazione ce temps, con animer le attività. quartier Non occorre riempire ogni avec giorno des di eventi. activités. Il ne faut 8. pas vraiment Al voir termine del periodo di chacun des événements, sperimentazione, mais au insieme terme de all'amministrazione la période comunale, organizza una bella d'expérimentation, festa. Sarà l'occasione per euh, decidere avec insieme e l'administration rendere communale, on peut permanente organiser la une nuova piazza. fête et ça fait Se ti l'occasion pour serve una décider mano, ensemble scrivi un'email si a maintenir permanemment la nouvelle place. marco.tit@gmail.com. Grazie. Vous êtes prêt à faire cela et vous avez besoin de Grazie a conseils. te, Vous voyez Marco. ici mes... Grazie davvero. Merci Bellissimo, Marco, molto, molto ispirante. c'est génial. Soprattutto come vedere, Aussi, ça donne envie de bellissimo s'impliquer. vedere due persone che sono in due punti del mondo molto lontani, Et le c'est beau Filippine de e voir deux personnes l'Italia, qui sont dans e deux però portano pays tellement avanti dei différents, les Philippines et progetti l'Italie, simili mais qui con una sont grande utopia, impliqués ma al dans des tempo projets stesso anche tellement poi una grande passionnants concretezza e davvero et aussi anche très concrets con la possibilità di replicare in tutte le parti del et qui mondo peuvent queste idee di ripensare i répliquer n'importe où quartieri e dans le appunto monde. per esempio di trovare nuovi spazi di incontro. Et Se le donc, persone par non si exemple, comme incontrano, lieu non pour si créer conoscono, des nouveaux fanno più espaces de facilmente la rencontre. guerra. La Parce que guerra là où c'è les personnes se rencontrent, tra i grandi stati, ma c'est c'è plus anche una guerra facile, magari tra vicini, tra il y a commercianti, moins de conflits, parce qu'il y a des che conflits à davvero niveau global, abitano mais negli aussi des stessi petits posti conflits dans notre senza però quotidien, poi dans stare notre insieme nel réalité vivere. où on habite. Quindi creare questi Et donc, spazi avoir possono, des insomma, può davvero espaces de cambiare, no, rencontre peut il mood vraiment della nostra changer notre città. ville. Quindi grazie mille. Merci beaucoup. Rilanciamo in chat On relance dans le il chat Padlet che ha le proposto Padlet prima qui a la déjà nostra été proposé architetta, avant. se qualcuno vuole condividere Si vous voulez qualche partager idea, des idées, qualcosa che ha visto, qualche des desiderio choses che qu'il ha, a vues, insomma vi lasciamo quelques désirs qualche aussi, minuto. on vous laisse un peu de temps. La domanda è appunto tu puoi La question creare est, spazi di pace, si tu partecipare veux e creare spazi di créer pace des nella espaces de nostra paix comunità, dans cosa ne ta pensate? communauté, Scrivici. qu'est-ce que tu penses qui est important? Écrivez alors. Ecco, intanto vedo che c'è qualcuno che sta scrivendo Je vois déjà quelqu'un qui est en train d'écrire e poi lasceremo il Padlet aperto anche dopo la mais on fine va del nostro laisser ce incontro, quindi Padlet se ouvert qualcuno vuole salvarsi il link aussi, potrà anche scrivere nelle aussi prossime après notre ore e rencontre. potremo Quelqu'un va leggere sauvegarder les liens, il cose pourra degli encore altri. intervenir et rajouter ses propres réflexions. E così possiamo intanto proseguire con la nostra tavola rotonda Et e entre-temps, adesso nous, on va mi invito ad continuer avec notre introduire table Carlo ronde. Stario Palmalema, Et che è nato j'invite in alors Uruguay, ha studiato filosofia in Uruguay, Monsieur Carlos teologia e Palma de apologetica a l'Uruguay qui a étudié Gerusalemme. philosophie Ha en vissuto per Uruguay oltre 30 anni in Medio Oriente, et tra ensuite il a Israele, habité pour Palestina, plus de 30 Giordania, Libano ans
au Erasmus qui Moyen-Orient, dans Egitto différents pays. e dal 2022 invece vive a Roma in Depuis Italia. 2022, Ha ils habitent dedicato à Rome. 45 anni alla costruzione di una nuova cultura di Il fraternità e a unità coopéré grazie al suo pendant lavoro 45 impegno, années ha à la organizzato construction d'une nouvelle congressi, culture festival, de la forum paix. Il a e organisé à ce lavora sujet attivamente per la pace. Dal des 2012 événements, ha des lanciato il projets, des progetto fêtes. educativo internazionale per la Il a lancé un pace Living projet Peace éducatif pour la International, di paix cui è qui s'appelle coordinatore Living Peace generale. International. Ecco, Carlos, avete fatto un'esperienza Et bellissima, no? A donc, proposito di par ce spazi di programme, vous avez pace. vraiment Abbiamo vécu ora une parlato expérience della città, magnifique. però possiamo costruire uno Nous spazio di avons parlé pace de la vie. anche nel mare per il Mediterraneo. In che Nous modo? pouvons aussi Ecco, construire sì, des e questo è espaces stato de proprio paix vers un'idea pour molto originale, perché noi lavoravamo sempre ça, c'est une idée vraiment nell'educazione alla originelle. pace nelle scuole, Parce que ce ma programme, Living Peace, quest'anno siamo stati s'agit d'un invitati programme a d'éducation à la paix contribuire a pour les écoles. organizzare e svolgere una scuola di pace proprio sul mare Mediterraneo. Mais là, on a choisi d'organiser une Con école de 35 paix giovani sur di la mer di Méditerranéenne, nazionalità diverse. avec Da 35 dove è jeunes de nata questa idea? nationalités. Nel 2023, En Papa Francesco 2023, aveva le lanciato pape François a lancé un un rêve, progetto d'où est capace di venue après portare notre pace idée. e unità C'est l'idée d'un sulle projet sponde capable del d'apporter la Mediterraneo, paix et l'unité sur terra di les rives incroci e de la ferite di Méditerranée, culture qui diverse est la e terre des spesso croisements contrapposte. et des blessures de La cultures diocesi di différentes et Marsiglia, souvent in opposées. Francia, ha Et alors, la accolto diocèse de questa Marseille, visione con dirigée par le entusiasmo, père dando Laproux, a vita a accueilli questo cette vision progetto avec MEF enthousiasme, 25, un donnant velo, una barca naissance à vela mai di 25, pace un che da boyer de la paix marzo a qui ottobre démarre sa route en 2025 sta 2025, navigue la navigando nel Méditerranée, Mediterraneo, ayant les 5 collegando le rives. 5 sponde. Nel cuore del progetto è Au cœur du semplice projet, e anche il y a rivoluzionario. Far quelque chose de convivere a révolutionnaire. bordo di una nave Un giovani di comité culture, abordant la vie des religioni jeunes e de cultures, nazionalità de diverse religions et des e nationalités costruire différentes relazioni autentiche afin de e unità construire des per relations architetture di pace. authentiques et de devenir Questa ensemble straordinaria des artisans esperienza, de paix. appunto, Living Peace Chaque International, mois, in 25 quanto nouveaux intraprese jeunes, il carisma accompagnés de 10 dell'unità del membres de movimento Infocondo, l'équipage, siamo stati partent invitati a d'un port partecipare. différent, Abbiamo accolto con gratitudine e impegno apportant avec eux coinvolgendo leur bagage humain, coinvolgendo i spirituel et nostri giovani culturel. ambasciatori della pace che stanno On partecipando a nelle varie engagé tappe, nos così jeunes come anche qualche giovani per il mondo et unito aussi dei paesi d'autres diversi jeunes, del jeunes pour bacino un monde uni de mediterraneo. différents pays du Io sono bassin stato méditerranéen invitato a pour y far parte participer. Et dell'equipe moi, j'ai di été invité à formazione faire partie de l'équipe de dell'accompagnamento formation et della quarta d'accompagnement de tappa la quatrième che étape partiva da qui partait de Cipro con Chypre destinazione pour Beirut rejoindre al Libano. Beyrouth au Liban. Il tema da approfondire era il Le dialogo tra le thème religioni, à tra le approfondir culture e était all'interno le del rapporto dialogue umano della entre les vita di ogni cultures giorno. Durante i primi 10 giorni dans la abbiamo vie condiviso la quotidienne. vita normale della nave. Pendant la navigation, on Chi a era partagé pubblici, notre vie per gruppi, quotidienne. chi preparava da mangiare, chi puliva la barca, chi Donc, era il y avait des stregone. groupes qui Avevamo cuisinaient, momenti di qui s'occupaient preghiera, du momenti di nettoyage. formazione, di scambio di esperienze, entrando gli uni nelle storie degli altri. Et entre-temps, A on Beirut parlait, on si entrait sposava un lent programma di dans 3 les giorni, espérances des autres. tra cui il Festival della Pace a giugno Après, on e la visita organisait alla de différents Fondazione Aviano, événements, l'incontro con i combattenti parmi per la pace. eux le Festival de la paix. Eravamo così entusiasti di arrivare a Beirut, Et on ma a été tellement a enthousiastes solo 20 d'arriver à km dalla Beyrouth, costa libanese mais à abbiamo quelques assistito kilomètres de con la i nostri côte, occhi ai missili del conflitto. on a vu par La nos yeux situazione ci ha costretto fusée a qui était cambiare lancée en rotta. Palestine. Eppure, quell'imprevisto Et on non ha s'est interrotto senti il viaggio. impuissant, c'était un Al imprévu, contrario, ha mais reso più chiara la responsabilità che c'est portavamo, là qui quella di était essere clair, una un scuola acte de di guerre, pace in et en mezzo même al temps mare, encore plus clair proprio que la mentre il seule mondo réponse intorno à a la paix, noi c'était le silenziava. dialogue. Per un istante Pour un tutto instant, era diventato sacro. Ogni tout est sorriso, devenu ogni gesto, sacré. ogni silenzio condiviso. Io ricordo con C'était commozione un moment quando il venerdì si merveilleux. faceva la preghiera musulmana C'était e vendredi, c'était le jour de tutti la prière eravamo lì a musulmane. pregare con i giovani Et alors, on musulmani s'est mis à e prière vi tous posso ensemble. assicurare che è stato un momento di Dio Et je peux così vous forte rassurer, c'était un mouvement che d'une ci faceva force andare tellement grande ben al di là di una categoria o di una qui religione. allait
de là, Alla fine ci siamo des abbracciati tutti religions. con lacrime agli occhi, Et à la fin, on s'est tous e embrassés eravamo avec les larmes confusi aux yeux, da questa forte esperienza che stavamo très vivendo. touchés par cette expérience. 2 settimane fa eravamo sconosciuti. Des Oggi semaines siamo una avant, on famiglia. était des personnes Una méconnues. famiglia nata a bordo del Et là, on bellissimo était des frères, on La était une Bella Speranza. famille née au bord d'un Musulmani bateau. hanno partecipato alla messa cattolica. Et après, les Immaginate che musulmans alcuni participaient à hanno la voluto messe scrivere il Padre catholique Nostro per poter dirlo durante la messa. et ils ont voulu qu'on Noi leur cattolici écrivait abbiamo Notre Père accompagnato pour la pouvoir le preghiera réciter ensemble musulmana. pendant la messe. Abbiamo pregato sotto le stelle. Abbiamo On a avuto conversazioni sous des profonde étoiles e sincere, ascoltandoci con il cuore. avec aussi des moments de Il communion très Mediterraneo profonds. ci ha accolti. Ci ha insegnato il silenzio e il Et rispetto. ces voyages, il nous a vraiment appris Gratitudine à e la accueillir meraviglia. le Questo silence, la viaggio ci ha veille, riempiti di gioia, et stupore cela nous a e remplis de joie soprattutto di speranza. et surtout d'espérance. Speranza che un altro mondo sia davvero Une possibile. espérance qu'un autre monde Mentre est scoppiava una possible. guerra tra 2 paesi, noi sceglievamo il dialogo. Mentre Si il à rumore delle ce moment-là, il y armi avait une era di nouvelle cronache, guerre qui noi commençait, sceglievamo nous, on était en l'amicizia, train de célébrer les dialogues l'umanità condivisa, la fraternità. et Ora, vivre quando guardiamo et il mare, non expérimenter vediamo più l'humanité solo qui onde, partage et qui ma fait vediamo partie de volti. la même I humanité. volti di chi abbiamo incontrato, con cui abbiamo Et maintenant, condiviso, si on voit des da cui guerres, abbiamo on imparato a amare repense senza au confini. visage des personnes qu'on a Non rencontrées et siamo comment più on le a stesse appris à persone. vivre Questo ensemble. viaggio ci ha cambiati. Ces voyages nous a Mosqua vraiment transformés. non è stato solo il nome di una barca, Et Bel è stato un Espoir, segno ce vivente, n'était pas seulement una le nom du testimonianza bateau, concreta che mais la ça a été pace vraiment è un possibile. témoignage concret que È un la paix est possible. promemoria silenzioso ma potente che Un fare del mondo promémoire una sola silencieux mais famiglia puissant non è un sogno irraggiungibile, que la ma una paix realtà parmi une seule famille humaine, in ce n'est mezzo al pas un mare, rêve a bordo impossible, di una barca, mais c'est tra une réalité qu'on a persone che hanno vécue à scelto di bord crederci. d'un bateau. Ecco, io vorrei condividere con voi alcune immagini Donc, je voudrais di partager questa avec vous barca des images de e, ce bateau e le impressioni, le et les esperienze, impressions, qualcosa di alcune di les queste immagini. expériences que ces jeunes ont partagées. How are you feeling? I'm feeling great. You're feeling great? You ready for this adventure? Yes, I am. 100%. Je suis prêt pour cette oui, je suis à 100% prêt. Would definitely be the love and the care Ce that que j'ai I appris, feel c'était from all these vraiment people, that I feel from all amour, these people being together. We vraiment definitely de need love and care partager avec tout with le monde. anyone that we On meet. Sure, we might be s'est au strangers, but it's nice to have this sense of community. So I definitely want to C'était ensemble. this Et maintenant, on veut partager ces sweet feeling in expériences. my heart. بالنسبة لي كانت الحقيقة تجربة رائعة جدا، تجربة جميلة جدا مع مختلف الحضارات، مع مختلف الأشخاص، مع مختلف الديانات، مسيحيين، مسلمين. Really, it's for me something special. I'm very grateful for a été vraiment quelque chose the de conversations I had over here. But there were some very sincere moments with people of very different backgrounds, which truly filled my avec heart. toutes ces personnes Ogni giorno io sono différentes. riuscita a trovare una persona che mi ha dato qualcosa, che ha pregato con me, per me, che mi ha consolata, che mi ha fatto ridere, quindi non mi sono mai sentita da sola in questa esperienza. Da questa esperienza mi porta a casa Expérience. sguardi affamati di fede che ho Je- avuto l'onore e il piacere di incontrare durante
2 settimane di vita condivisa, nella quale ho avuto l'occasione di approfondire la mia fede e lo sguardo cristiano sulla mia fede. In quello sguardo ho trovato la rarità di anime che ancora provano il desiderio del divino. وكمان إشي تاني أثر فيها قديش إنه في تضامن من ناس مختلفة على قضية فلسطين، هذا إشي كتير كتير أثر فيا وبورجيني قديش نحن مهم كناس إنه نوقف مع بعض وندعم بعض في هاي القضايا. كمان إشي تاني حبيته اللي هو قديش نحن كنا منفتحين على بعض. بالنسبة إلي أكثر شي بتذكره لما نحن سوينا زي صلاة في الليل، كنا مع بعض كنا نصلي، وكانت القمر كان يضوي في السماء وصوت البحر، كنت على سفينة ونصلي كلنا مع بعض لله، فكان إشي كتير حلو إنه نسمع. أنا ما عمري كنت يعني في جزء من هاي الصلاة، فكان هذا إشي كتير حلو، ويعني بالنسبة لي هاي الذكريات رح دائما أحملها فيا، وبتمنى لما أرجع فلسطين نقدر نسوي إشي مشترك، صلاة مشتركة مع بعض، لأنه ما بحس هذا الإشي عندنا موجود. Pues lo que me llevo es haber conocido a gente súper interesante con la que de primeras puede parecer que tenemos muchas diferencias porque venimos de diferentes países, diferentes culturas, creemos en diferentes religiones, pero la base es muy parecida. Lo que me llevo es ese conocimiento, esa cercanía, unas conversaciones increíbles, sentirme súper cómoda con ellos y a pesar de las diferencias culturales, sentir que somos mucho más parecidos de lo que pensamos. Du coup, je pense que là où mon frère est principalement basé en France, là il s'est déplacé et il se trouve un peu plus au milieu de la Méditerranée ou un peu dans chacun des pays qui étaient représentés sur ce bateau. Et donc je repars avec, je pense, le souvenir de chacune des personnes présentes sur le bateau, de leur histoire, de leur sourire, de leur personnalité. Et voilà, je pense que je ne verrai plus jamais le monde et en tout cas le pourtour méditerranéen de la même manière. وهذا ما ينجم إلا إنه يوسع لك مداركك، ما ينجم يخليك إلا تكون منفتح أكثر على الآخر وعلى التقبل. كان يجمعنا موضوع الأديان، وباختلاف الأديان وباختلاف الثقافات وباختلافاتنا الأيديولوجية في النهاية نجم نعيشوا بسلام ونجم نوصلوا رسالة لجميع الشباب طبعا لدول الحوض البحر الأبيض المتوسط. Et on venait de beaucoup de pays, mais on était tous autour de la même mer, la Méditerranée. Bellissimo, grazie Carlos. Génial, È merci. davvero bellissimo vedere queste immagini Ça a nel été Mediterraneo, che è scenario anche di grandi tragedie. l'image È davvero très belle. Puis, bellissimo pensare a questa nave très con questa vaste. squadra di ragazzi che Donc, collaborando qu'il y a hanno eu cercato proprio di ces portare bateaux, avanti cette questo sogno, questo progetto. qui ensemble Come vi dicevo prima, il faisaient ce Padlet che abbiamo projet. lanciato prima rimane a Comme disposizione, quindi se qualcuno ensemble, vuole penser scrivere, condividere qualche l'évolution pensiero, ci sarà ancora la possibilità di farlo. partager Se encore qualcuno beaucoup ha de voglia pensées, di scriverci anche perché magari ha qualche de vos domanda, écrits, Marco parce ha qu'il y a lasciato des il suo questions. contatto, oppure anche attraverso questo Padlet Vous pouvez les faire potete passer mandarci par delle mail domande e magari troviamo il modo di rispondervi. et on aura certainement le temps de vous E répondre. passerei quindi ora la parola Et maintenant, je a passe la Marianne. parole à Marianne.
Perfetto, grazie mille a tutte voi, in Merci. verità, a tutti gli invitati oggi, a tutti quelli che siete con noi. Credo À che tout le per monde me qui mi riempie il est cuore aujourd'hui avec nous. vedere tante belle esperienze C'était e vraiment anche di intéressant de realizzare voir questo que sogno le delle communities con questa parola chiave che è l'insieme e fare qui insieme. propose E ces quindi communautés potete, come ha detto Maria, no, di vedere le risposte anche che abbiamo ricevuto lì sul nostro, anche sul Padlet, così già ci sono alcune risposte molto belle anche con alcune des foto, Padlet, quindi on voit grazie mille per beaucoup de questo. réponses E et on vous adesso siamo arrivati alla fine del Et nostro nous, terzo entre-temps, webinar on est della arrivé à la United fin World de notre Community, no? troisième Negli webinaire. ultimi 3 mesi abbiamo vissuto insieme una serie di On a incontri vécu che ci hanno ensemble permesso di donc, approfondire le ont permis connessioni, d'approfondir les connexions, riflettere, imparare e apprendre soprattutto et fare surtout passi faire des pas concreti verso un concrets mondo più du unito. monde uni. Un ringraziamento, un Extrêmement ringraziamento spécial pour ceux speciale qui ont a tutti participé, coloro che hanno et partecipato a aux questo autres e agli membres. altri 2 incontri che abbiamo fatto. E un grazie di cuore ai Merci nostri de tout cœur à volontari. nos Oggi volontaires. siamo più di 30 Aujourd'hui, on est persone plus de 30 coinvolte personnes attivamente in impliquées questa costruzione activement dans la collettiva. Siete construction semplicemente collective des fantastici. communautés. Et vous E êtes ora ecco l'invito finale che vogliamo exceptionnels. farvi, no? Et Continua a vous, seguire le l'invitation novità della finale, community sui social e sul on sito di vous invite United à World continuer à Project. suivre Anche i les nostri nouveautés gruppi de di Facebook WhatsApp, da sur cui les réseaux troverete il sociaux link et qui sur le nella site chat, du projet mondial. ci aiuteranno a Donc, vos mantenere un contatto WhatsApp et diretto vos e liens vivo aussi con dans le chat ciascuno di vont noi. nous aider à maintenir Puoi en anche contact avec rivedere o condividere questo e gli entre altri chacun de webinar nous. sul Vous canale pouvez YouTube di aussi United voir World Project. ces webinaires et les Infine, autres dans la chaîne vogliamo YouTube. ricordare che le community sono per Finalement, tutti, on voudrait per chi sente rappeler il que les communautés desiderio di sont pour tout le trasformare la monde. propria città Donc, a tous partire da ceux una qui passione sont le comune désir de attraverso transformer la notre collaborazione, ville à l'azione partir e d'une passion l'impegno. commune, à travers la E per collaboration, farlo, non on dimenticare di iscriverti alla nostra rete compilando il modulo che ci abbiamo mostrato oggi, così possiamo en rimanere remplissant le tutti in formulaire contatti. que vous avez Vale sia per progetti già attivi o et ça, per chi desidera creare una nuova community che si è sentito ispirato di tutti questi momenti che abbiamo avuto insieme. depuis E quindi vi aspettiamo con gioia créer une e nouvelle anche communauté. rimanete sempre nelle On vous nostre attend social e donc queste avec cose beaucoup che de vi joie, diremo on vous tutte le invite prossime à novità e i rester en prossimi contact passi. avec nous. Anche abbiamo qua la mail di tutti i nostri relatori di oggi, quindi se volete sapere di più sull'esperienza di Marco, di Carlo Spalma o di Loli Funk potete entrare in contatto. Partager des questions, rester en contact. Grazie mille a tutti. Merci à tous. Grazie. No piensa. Grazie. No piensa che sarà. Ciao. Muchas gracias. Grazie. Raffaella, Gabriele, Grazie, Marisa, ciao, grazie. grazie veramente. Obrigada. Ciao. Grazie Pilar. Ciao Tomai. Tô querendo copiar aqui os negocinhos. Grazie. Obrigada. Grazie Carlos. Eu já saio. Ciao Amelia. Ciao Ciao Marco. Carlos. Ciao. Gloria. Deixa pra lá. Ciao Tommaso. Grazie. Tchau, gente. Agora eu já vou mesmo. Oh, não sei sair, gente. Tô com esse problema. Vamos lá.